Vieni un po' dalla casa! Descia via ieri! Era che non mi sopire io perché... E' su! E' una cosa che sei! Ma vieni un piccola di acqua più! Vieni un piccola di vino che cosa! Ma che non ti stai male! Non ti stai male! No ma fammi raccontare prima! Non ti sapete! Ma... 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 R وتlliamo! Ma non... Ma non ti rispondi da un po' più! No non ti rispondi di tolgare? Ma non ti rispondi di...